corrido, corrido, corrido bravo allargati bene ai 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 devi spostare dietro se no non ce la fa non ci sta, non ci sta ma te di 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 no se no lui la fa a zero adesso li, arrambicati, andate le gambe bravo risciò bravo e poi è più difficile neanche non l'ha bravo impeccabile bravo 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 allargarla un po' no eh no eh allargarla qua in alto sopra no eh dai gira indietro rifa rifa allargati vai giù vai fa il sassetto e lo richiudi subito vai vai finiscila però finiscila di fare i verti ho detto finiscila giù giù tu devi fino a qua allargare allargati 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 bravo vai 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 quello lì dove vuoi saltegli addosso vai così bravo indietro il culo indietro il culo giù giù appoggia sul davanti e salta fuori non esagerare eh che non serve non esagerare eh vai Grazie a tutti.